PROVERBI CAPITOLO 8 I MIRABILI PRECETTI DELLA SAPIENZA La sapienza non grida ella, e l'intelligenza non fa ella udire la sua voce. Ella sta in pie al sommo dei luoghi elevati, sulla strada ai crocicchi, e grida presso le porte all'ingresso della città, né vi ali che menano le porte, chiamo voi, o uomini principali, e la mia voce si rivolge ai figli del popolo. Imparate, o semplici, l'accorgimento, e voi stolti diventate intelligenti di cuore. Ascoltate, perché dirò cose eccellenti, e le mie labbra sapranno a insegnare cose rette, poiché la mia bocca esprime il vero, e le mie labbra abominano l'impietà. Tutte le parole della mia bocca son conformi a giustizia, non ve nulla di torto o di perverso in esse, son tutte piane per l'uomo intelligente, e rette per quelli che han trovato la scienza. Ricevete la mia istruzione anziché l'argento, e la scienza anziché l'oro ho scelto? Poiché la sapienza va al più delle perle, e tutti gli oggetti preziosi non la equivalgono. Io, la sapienza, sto con l'accorgimento, e trovo la scienza nella riflessione. Il timore dell'Eterno è odiare il male. Io odio la superbia, l'arroganza, la via del male, e la bocca perversa. A me appartiene il consiglio e il buon successo. Io sono l'intelligenza, a me appartiene la forza. Per mio mezzo regnano i re, e i principi decretano ciò che è giusto. Per mio mezzo governano i capi, i nobili, tutti i giudici della terra. Io amo quelli che mamano, e quelli che mi cercano mi trovano. Come me sono le ricchezze e gloria, i beni permanenti e la giustizia. Il mio frutto è migliore del loro fino, e il mio prodotto val più che l'argento eletto. Io cammino per la via della giustizia, per i sentieri dell'equità, per fare redi di beni reali quelli che mamano, e per riempire i loro tesori. L'Eterno mi formò al principio dei Suoi atti. Prima di fare alcuna delle opere Sue ad antico, fui stabilita in Eterno, dal principio, prima che la terra fosse. Fui generata, quando non c'erano ancora abissi, quando ancora non c'erano sorgenti ricurgitanti d'acqua. Fui generata prima che i monti fossero fondati, prima che esistessero le colline, quando egli ancora non aveva fatto la terra nei campi, nelle prime zolle della terra coltivabile, quando egli disponeva i cieli, ed io ero là. Quando tracciava un circolo sulla superficie dell'abisso, quando condensava le nuvole in alto, quando rafforzava le fonti dell'abisso, quando assegnava al mare il suo limite perché le acque non oltrepassassero il suo cenno, quando poneva i fondamenti della terra, io ero presso di lui come un artefice, ero del continuo esuberante di gioia, mi rallegravo in ogni tempo nel suo cospetto, mi rallegravo nella parte abitabile della sua terra, e trovavo la mia gioia tra i figlioli degli uomini. Ed ora, figlioli, ascoltatemi! Beati quelli che osservano le mie vie! Ascoltate l'istruzione, e siate savi, e non la rigettate! Beato l'uomo che m'ascolta, che veglia ogni giorno le mie porte, che vigila alla soglia della mia casa, poiché chi mi trova, trova la vita, e ottiene favore dall'Eterno. Ma chi pecca contro di me, fa torto all'anima sua, tutti quelli che modiano, amano la morte. Salmo numero 36 Salmo di Davide, servitore dell'Eterno L'iniquità parla all'empio, nell'intimo del suo cuore. Non c'è timore di Dio davanti ai suoi occhi. Essa lo lusinga, che la sua impietà non sarà scoperta, né presa in odio. Le parole della sua bocca sono iniquità e frode. Egli ha cessato d'essere savio e di fare il bene. Egli medita iniquità sopra il suo letto. Si tiene nella vita che non è buona, non abborre il male. O Eterno, la tua benignità va fino al cielo, e la tua fedeltà fino alle nuvole. La tua giustizia è come le montagne di Dio. I tuoi giudizi sono un grande abisso. O Eterno, tu conservi uomini e bestie. O Dio, com'è preziosa la tua benignità. Perciò i figliuoli degli uomini si rifugiano all'ombra delle tue ali, sono saziati dell'abbondanza della tua casa. E tu li abbeveri al torrente delle tue delizie, poiché in te è la fonte della vita, e per la tua luce noi vediamo la luce. Continua la tua benignità verso di quelli che ti conoscano, e la tua giustizia verso i retti di cuore. Non mi venga sopra il pie del superbo, e la mano degli empi non mi metta in fuga. Eccola, gli operatori di iniquità sono caduti, sono atterrati, non possono risorgere. Salmo numero 37 Salmo di Davide Non ti cruciare a cagione dei malvagi, non portare invidia a quelli che operano perversamente, poiché saranno di subito falciati come il fieno, e appassiranno come l'erba verde. Confidati nell'Eterno e fai il bene, Abita il paese e coltiva la fedeltà. Prendi il tuo diletto nell'Eterno, ed Egli ti darà quel che il tuo cuore domanda. Rimetti la tua sorte nell'Eterno, confidati in Lui, ed Egli opererà. Egli farà risplendere la tua giustizia come la luce, e il tuo diritto come il mezzodì. Sta in silenzio dinanzi all'Eterno, e aspettalo. Non ti cruciare per colui che prospera nella sua via, per l'uomo che riesce nei suoi malvagi di segni? Cessa dall'ira, e lascia lo sdegno, non cruciarti, ciò non conduce che a far del male, poiché i malvagi saranno sterminati, ma quelli che sperano nell'Eterno possederanno la terra. Ancora un poco, e l'Empio non sarà più. Tu osserverai il suo luogo, ed Egli non vi sarà più, ma i mansueti erederanno la terra, e godranno abbondanza di pace. L'Empio macchina contro il giusto, ed igrigna i denti contro lui. Il Signore si ride di lui, perché vede che il suo giorno viene. Gli Empi han tratto la spada e teso il loro arco, per abbattere il misero e il bisognoso, per sgozzare quelli che vanno per la via diritta. La loro spada entrerà nel loro cuore. Gli archi loro saranno rotti. Meglio vale il poco del giusto che l'abbondanza di molti Empi, perché le braccia degli Empi saranno rotte, ma l'Eterno sostiene i giusti. L'Eterno conosce i giorni degli uomini integri, e la loro eredità durerà in perpetuo. Essi non saranno confusi nel tempio dell'avversità, e saranno saziati nel tempo della fame. Ma gli Empi periranno, e i nemici dell'Eterno, come Grasso, Danielli, saranno consumati, e andranno in fumo. L'Empio prende a prestito e non rende, ma il giusto è pietoso e dona, poiché quelli che Dio benedisce erederanno la terra, ma quelli che immaledice saranno sterminati. I passi dell'uomo da bene sono diretti dall'Eterno, ed egli gradisce le vie di lui. Se cade, non è però atterrato, perché l'Eterno lo sostiene per la mano. Io sono stato giovane, e sono anche divenuto vecchio, ma non ho visto il giusto abbandonato nella sua progenie a cattare il pane. Egli tutti i giorni è pietoso e presta, e la sua progenie è in benedizione. Ritratti dal male, e fai il bene, e dimorerai nel paese in perpetuo, poiché l'Eterno ama la giustizia e non abbandona i Suoi santi. Essi sono conservati in perpetuo, ma la progenie degli empi sarà sterminata. I giusti erederanno la terra, e l'abiteranno in perpetuo. La bocca del giusto proferisce sapienza, e la sua lingua pronuncia giustizia. La legge del suo Dio è nel suo cuore, e i Suoi passi non vacilleranno. L'Empio spia il giusto, e cerca di farlo morire. L'Eterno non abbandonerà nelle sue mani, e non lo condannerà quando verrà in giudizio. Aspetta l'Eterno e osserva la sua via, egli ti innalzerà perché tu eredi la terra, e quando gli empi saranno sterminati, tu lo vedrai. Io ho veduto l'Empio potente e distendersi come l'albero verde sul suolo natio, ma è passato via, ed ecco, non è più. Io l'ho cercato, ma non si è più trovato. Osserva l'uomo integro e considera l'uomo retto, perché v'è una prosperità per l'uomo di pace. Mentre i trasgressori saranno tutti quanti distrutti, la posterità degli empi sarà sterminata, ma la salvezza dei giusti procede dall'Eterno, ed è la loro fortezza nel tempo della distretta. L'Eterno li aiuta e li libera, li libera dagli empi e li salva, perché si sono rifugiati in Lui. Salmo numero 38 Salmo di Davide O Eterno, non mi correggere nella tua ira e non castigarmi nel tuo cruccio, poiché le tue saette si sono confitte in me e la tua mano m'è calata addosso. Non ve nulla d'intatto nella mia carne a cagione della tua ira, non ve requi nelle mie ossa a cagione del mio peccato, poiché le mie iniquità sorpassano il mio capo, sono come un grave carico, troppo pesante per me. Le mie piaghe sono fedide e purulenti per la mia follia, io sono tutto curvo e abbattuto, vo' attorno tutto di vestito a bruno. Poiché i miei fianchi sono pieni di infiammazione e non ve nulla d'intatto nella mia carne, sono tutto fiacco e rotto, io rugisco per il fremito del mio cuore. Signore, ogni mio desiderio è nel tuo cospetto, i miei sospiri non ti sono nascosti, il mio cuore palpita, la mia forza mi lascia e anche la luce dei miei occhi m'è venuta meno. I miei amici, i miei compagni sta lontani dalla mia piaga, i miei prossimi si fermano da lungi, quelli che cercano la mia via mi tendono delle reti e quelli che procurano il mio male proferiscono cose maligne e tutto il giorno meditano frodi. Ma io, come un sordo non odo, sono come un muto che non apre la bocca, sono come un uomo che non ascolta e nella cui bocca non ver replica di sorta. Poiché in te io spero eterno, tu risponderai o Signore e Dio mio. Io ho detto, non si rallegrino di me e quando il mio pie è vacilla non si innalzino superbi contro a me, perché io sto per cadere e il mio dolore del continuo davanti a me. Io confesso la mia iniquità e sono angosciato per il mio peccato, ma quelli che senza motivo mi sono nemici sono forti e quelli che modiano a torto sono moltiplicati. Anche quelli che mi rendo male per bene sono miei avversari perché seguo il bene. O eterno non abbandonarmi Dio mio non allontanarti da me affrettati in mio aiuto o Signore mia salvezza. Salmo 39 per il capo dei musici Salmo di Davide Io dicevo farò attenzione alle mie vie per non peccare con la mia lingua. Metterò un freno alla mia bocca finché l'empio mi starà davanti. Io sono stato muto in silenzio mi sono tasciuto senza averne bene anzi il mio dolore si è inasprito il mio cuore si riscaldava dentro di me mentre meditavo un fuoco si è acceso e allora la mia lingua ha parlato. O eterno fammi conoscere la mia fine e qual è la misura dei miei giorni fa che io sappia quanto son frale ecco tu hai ridotto i miei giorni alla lunghezza di qualche palmo e la mia durata è come nulla dinanzi a te. Certo ogni uomo benché saldo in pie non è che vanità certo l'uomo va e viene come un'ombra certo si affanna per quel che è vanità e gli ammassa senza sapere chi raccoglierà. E ora o Signore che aspetto la mia speranza è in te liberami liberami da tutte le mie trasgressioni non far di me il vituperio dello stolto io me ne sto muto e non aprirò bocca poiché sei tu che hai agito toglimi di addosso il tuo flagello io mi consumo sotto i colpi della tua mano quando castigando l'iniquità tu correggi l'uomo tu distruggi come la tignola quel che ha di più caro certo ogni uomo non è che vanità o Eterno ascolta la mia preghiera e porgi l'orecchio al mio grido non essere sordo alle mie lacrime poiché io sono uno straniero presso a te un pellegrino come tutti i miei padri distogli da me il tuo sguardo on Dio mi rianimi prima che io me ne vada e non sia più Salmo numero 40 Salmo di Davide io ho pazientemente aspettato l'Eterno ed Egli si è inclinato a me e ha ascoltato il mio grido Egli mi ha tratto fuori da una fossa di perdizione dal pantano fangoso e ha fatto posare i miei piedi sulla roccia e ha stabilito i miei passi Egli ha messo nella mia bocca un nuovo cantico all'ode del nostro Dio molti vedranno questi e temeranno e confideranno nell'Eterno Beato l'uomo che ripone nell'Eterno la sua fiducia e non riguarda i superbi né a quelli che si svian dietro alla menzogna O Eterno Dio mio hai moltiplicato le tue meraviglie i tuoi pensieri in favor nostro non si può farne il conto dinanzi a te se volessi narrarli o parlarne sono tanti che non si possono contare tu non prendi piacere né in sacrificio né in offerta tu mi hai aperto gli orecchi tu non domandi né olocausto né sacrificio per il peccato allora ho detto eccomi vengo sta scritto di me nel rotolo del libro Dio mio io prendo piacere a fare la tua volontà la tua legge è dentro il mio cuore io ho proclamato la tua giustizia nella grande assemblea ecco io non tengo chiuse le mie labbra tu lo sai O Eterno io non ho nascosto la tua giustizia entro il mio cuore ho narrato la tua fedeltà e la tua salvezza non ho celato la tua benignità né la tua verità alla grande assemblea tu O Eterno non rifiutarmi le tue compassioni la tua benignità e la tua verità mi guardino del continuo poiché mali innumerevoli mi circondano e le mie iniquità mi hanno raggiunto e non posso abbracciarle con lo sguardo sono il maggior numero dei capelli del mio capo il mio cuore vi è meno piacciati O Eterno di liberarmi O Eterno affrettati il mio aiuto sian confusi e svergognati tutti quanti quelli che cercano l'anima mia per farla perire volti in le spalle sian coperti d'onta quelli che prendono piacere nel mio male resti immuti di stupore per la loro ignominia quelli che mi dicano ah ah e gioiscano e si rallegrino in te tutti quelli che ti cercano quelli che amano la tua salvezza dicano del continuo sia magnificato l'Eterno quanto a me sommisore e bisognoso ma il Signore ha cura di me tu sei il mio aiuto e il mio liberatore oh Dio mio non tardare